Bentornati in questo nuovo video. Oggi siamo a Verona, tra i comuni di Bovolone e Isula di Rizza, e sono in compagnia dei miei amici, che grazie al comune e all'associazione Guerra Fredda Veneto abbiamo la possibilità di poter entrare alla ex area logistica del 72esimo gruppo intercettori teleguidati dell'aeronautica militare, che è stato un reparto missilistico. Questa caserma si occupava della sorveglianza dell'area di lancio vicina. Fu costruita nel 1958, occupando un'area di 60.000 metri quadri e ospitava parecchi ufficiali, sottufficiali e militari che erano di guardia all'area di lancio di Bovolone. L'area è stata utilizzata fino al 2010 e poi lasciata al suo abbandono. Qui erano presenti gli alloggi e uffici dei militari che lavoravano stabilmente nella caserma. Nei vari stabili si trova il corpo di guardia, la palazzina comando, alloggi ufficiali e sottufficiali, alloggi per famiglia, alloggi di truppa, infermeria e stazione dei carabinieri, circolo mensa, autorimessa, armeria, riservetta munizioni e magazzini minuto mantenimento, con campo da tennis e basket. Ci sono molte tracce concrete della vita vissuta in questa caserma, scritte e lasciate dai militari come ricordo del loro passaggio degli anni 80 agli anni 90 e 2000. All'interno della base ci sono diverse palazzine comando ed aree circostanti con manufatti sistemati ad Aiolia, tenute a Prato, nelle quali furono sistematicamente messe a dimora 44 conifere, con piazzali e strade interne larghe dai 3 ai 5 metri. Si conserva ancora una cabina telefonica delle SIP, che funzionava a gettoni e a schede telefoniche. Qui i militari potevano chiamare a casa e sentire le proprie fidanzate. Il nostro tour all'interno di questa zona militare continua e nel farlo raggiungiamo un altro edificio. Siamo negli alloggi dei sottufficiali. Ogni graduato aveva la propria camera con bagno privato, stanze più curate rispetto a quelle dei militari. Sì, camerate dei. Questa invece è una delle palazzine dove i militari dormivano nelle varie camerate. Un lungo corridoio con camerate a destra e a sinistra, con bagni e docce bianco-azzurro. In bacheca c'è ancora appeso l'elenco telefonico del 72esimo. L'energia elettrica veniva prelevata a 10.000 volt dalla cabina elettrica della logistica con un cavo interrato e protetto che correva lungo la strada tra le due zone e aveva una riserva idrica garantita a 2 pozzi. Qui possiamo vedere un piccolo canile con 2 cucce per i cani da guardia.
Riservetta munizioni con un posto di guardia sopraelevato. L'ingresso qui era permesso solo a chi era autorizzato. Rimessa squadra antincendi, pronta ad intervenire nelle due aree in caso ce ne fosse stato il bisogno. Uno dei particolari che salta subito all'occhio è la torre delle antenne. Nell'area logistica c'era anche l'area di controllo RAD, che occupava una parte settentrionale. Quest'area era separata da una recinzione e controllo all'ingresso con checkpoint. Erano sistemati gli apparati radar ed il centro di controllo del sistema d'arma Nike Hercules, con bunker e sede protetta del 72esimo. L'area era composta da un manufatto con all'interno del quale si aprivano i vani degli shelter operativi, il Battery Control Van e il Radar Control Van, con un terrapieno dove erano posizionati i radar TTR e MTR ed un edificio dove erano disposti i gruppi elettrogeni. Caricare batterie del toro. Acceso il toro. Rimane ancora in piedi una delle due aste parafulmine. Ed ora un passaggio al nucleo trasporti. La bacheca dove venivano messi i nulla osta, le licenze e le azzurrine per il treno. A terra un calendario del 2009, segno di passaggio dei militari. In questo edificio troviamo il locale cucine, che permetteva la preparazione dei cibi. Sono ancora presenti le cappe in acciaio per l'aspirazione e sotto alla quale sono posizionati i fuochi. Un ambiente ben conservato. C'era il magazzino alimentare che conteneva i cibi a lunga conservazione e a fianco la cella frigo. Sala mensa ufficiali e truppa, un locale luminoso con molte finestre. Ci troviamo allo spaccio ufficiali, sottufficiali e truppa. Un ingresso con porte in legno, di ottima fattura, pitture e finiture in una zona più curata. Fa capire l'uso dell'area. Nella sala è presente un bancone bar. All'interno del salone troviamo anche un caminetto che serviva per riscaldare l'ambiente nelle fredde serate d'inverno, dove ci piace immaginare, anche se non ne abbiamo la conferma, che fosse ospitato un biliardo ed un calcetto, ed il personale permanente poteva cimentarsi in sfide serali per dimostrare la propria bravura. Purtroppo questa sala è stata vittima da qualche piromane.
Quando erano i tempi della leva obbligatoria, migliaia di ragazzi provenienti da tutta Italia sono stati qui. Molte persone rammentano con nostalgia questi luoghi. Il destino della base ormai sembra segnato. Se continua così, tra poco sarà tutto riconquistato dalla natura. Questo video è giunto al termine e noi ci vediamo in un'altra avventura.